Ma che cinema? Ti vuol plasma, DVD, Tommy Surround? Vieni giù la casa con quei bassi. Ma benniti un galassi! Vieni galassi, anima sincera. Vieni giù la casa con quei bassi. Ma benniti un galassi! Vieni giù, vieni giù. Vieni giù la casa con quei bassi. Brunch, Vieni! Brunch, Vieni! Premanderme! P suggests a WHAT you like.